O Padre nostro, che nei cieli stai, non circoscritto ma per più amore che a primi effetti di lassù tu hai. Laudato sia il tuo nome e il tuo valore da ogni creatura come degno di rendere grazie al tuo dolce vapore. Vegna per noi la pace del tuo regno che noi ad essa non potem da noi se la non viene con tutto nostro ingegno. Come del suo voler gli angeli tuoi fan sacrificio a te cantando osanna così facciano gli uomini dei suoi. Da oggi a noi la quotidiana manna senza la qual per questo aspro diserto arretrova chi più di gir s'affanna. E come noi lo malca ven sofferto perdoniamo a ciascuno e tu perdona benigno e non guardarlo nostro merto nostra virtù che di leggersi adona non spermentar con l'antico avversaro ma libera da lui che si la sprona. quest'ultima preghiera signor caro già non si fa per noi che non bisogna ma per color che dietro a noi restaro. così a sé e noi buona Ramogna quell'ombre orando andavano sotto il pondo simile a quel che talvolta si sogna disparmente angosciate tutte a tondo e l'asse su per la prima cornice purgando la caligine del mondo. se di là sempre ben per noi si dice di qua che dire far per lor si puote da quei che hanno al voler buona radice bensì de loro a tar lavar le note che porta arquinci sì che mondi e lievi possano uscire alle stellate ruote beh se giustizia e pietà vi disgrievi tosto sì che possiate muover l'ala che secondo il disio vostro vi lievi mostrate da qual mano in ver la scala si va più corto e se c'è più d'un varco quel ne insegnate che men er tocala che questi che vi è meco per l'oncarco della carne d'adamo onde si veste al montar su contra sua voglia è parco le lor parole che rendero a queste che dette avea colui cui io seguiva non fur da cui venissero manifeste ma fu detto a mandestra per la riva con noi venite e troverete il passo possibile a salir persona viva e se io non l'antico l'antico sangue l'antico sangue e l'opere leggiadre di miei maggior mi fersì arrogante che non pensando alla comune madre ogni uomo ebbe in despetto tanto avante che io ne morì come i sanesi sanno e sanno incampagnati incampagnati congnefante io sono umberto e non pur a me danno superbia fa che tutti i miei consorti a ella tratti seco nel malanno e qui convien anch'io questo peso porti per lei tanto che a Dio si soddisfaccia poich'io non l'fettra vivi qui tramorti ascoltando chinai in giù la faccia e un di lor non questi che parlava si torse sotto il peso che li impaccia e videmi e conobbemi e chiamava tenendo gli occhi con fatica fisi a me che tutto chin con loro andava oh dissi o lui non sei tu o derisi l'onor da gobbio e l'onor di quell'arte che alluminar chiamata è in Parisi frate disselli più ridon le carte che pennelleggia Franco Bolognese l'onore è tutto or suo e mio in parte beh non sarei io stato si cortese mentre che io vissi per lo grandisio dell'eccellenza ovvio mio cuore intese di tal superbia qui si paga il fio e ancora non sarei qui se non fosse che possendo peccare mi mi volsi a Dio o vana gloria dell'umane posse con poco verde in sulla cima dura se non è giunta dalle tati grosse credette cinma bue nella pittura tenerlo campo e ora ha giotto il grido sì che la fama di colui è scura così ha tolto l'uno all'altro guido la gloria della lingua e forse è nato chi l'uno e l'altro caccerà del nido non è il mondar rumore altro confiato di vento corvien quinci e orvien quindi e mutanome perché mutalato che voce avrai tu più se vecchia scindi da te la carne che se fossi morto anzi che tu lasciassi il pappo e il dindi pria che passi in mill'anni che è più corto spazio all'eterno cum muover di ciglia al cerchio che più tardi in cielo è torto colui che del cammin si poco piglia dinanzi a me toscana sono tutta e ora appena in siena sempis piglia onde era sire quando fu distrutta la rabbia fiorentina che superba fu a quel tempo si comora e putta la vostra nominanza è color d'erba che viene e va e quella discolora per cui ella esce della terra cerba e io a lui tuo vero dir mi incora buona umiltà e gran tumore ma piani ma chi è quei di cui tu parlavi ora quelli è rispose provenzan salvani ed è qui perché fu presuntuoso a recarsi ena tutta le sue mani ito è così e va senza riposo poi che morì cotal moneta rende a soddisfar chi è di là troppo oso e io se quello spirito che attende pria che si penta l'orlo della vita qua giù dimora e qua su non ascende se buona orazione lui non ha ita prima che passi tempo quanto visse come fu la venuta lui largita quando vivea più glorioso disse liberamente nel campo di siena ogni vergogna di posta s'affisse e lì per trar l'amico suo di pena che sostenea nella prigion di carlo si condusse a tremar per ogni vena più non dirò e scuro so che parlo ma poco tempo andrà che tuoi vicini faranno sì che tu potrai chiusarlo quest'opera li tolse quei confini chiusi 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 Grazie a tutti